Termina in parità al comunale di Via Varrone tra Pomezia e Tor di Quinto. I rossoblù di Miracapillo pareggiano contro il club di Via del Baiardo, allenato da Armando Stirpe. La prima formazione chiude il proprio girone d'andata, quota 16 per il Tor di Quinto, sono 19 i punti dopo 13 giornate. Prima occasione da gol per il Tor di Quinto con questa conclusione da parte di Sciacqua, respinta. Poi conclusione Sbilecca che termina sul fondo. Pomezia che invece si fa vedere sul finale della prima frazione di gioco, prima frazione piuttosto blanda, con la conclusione da parte di Ciapetti di sinistro alto sopra la traversa. Il numero 4 del Pomezia scalda il proprio piede perché poco più tardi colpisce in pieno la traversa. Poi Tor di Quinto che ha un'ultima chance per la fine della prima frazione di gioco sull'assist da parte di Esposito, arriva il gol dell'1-0 del Pomezia con Dette che non sbaglia davanti al portiere ospite al secondo limite, è 1-0. Pomezia che sfrutta la verve del vantaggio, ancora adesso il calcio di punizione impegna il portiere ospite che mette il pallone in calcio d'angolo volando. Poi ancora la formazione padrone di casa con questa tripla conclusione da parte del portiere numero 7. Roberto Stoico prova a trovare il pallone con il destro, poi si allarga e tenta la conclusione murata dal primo difensore del Tor di Quinto. Tor di Quinto pericolosissimo poco più tardi con il palo pieno colpito dal proprio numero 17 a porta praticamente vuota. Ancora Pomezia pericolosa, questa volta in conclusione alta sopra la traversa. Poi Tor di Quinto che da questa azione sulla sinistra trova il penalty con il quale va a battere il numero 10 Salvatori al 34esimo del secondo tempo. Il numero 10 ospite trova il pareggio chiudendo l'1-1 trasformando il calcio di rigore. Ultime emozioni da Pomezia con questa iniziativa sempre dalla parte del numero 10 Stefano Dette col direttore di gara che spegne l'azione. Ultima conclusione invece da parte del Tor di Quinto, Cappiello vola e manda il pallone in corner, poi non c'è più tempo.